Da lì sono partito perché ho visto il futuro lì. Andiamo a eliminare quello che è un discorso di plastica per mettere i nostri depuratori. Calcoliamo che l'acqua potabile è un'acqua ancora più controllata dell'acqua che noi compriamo. Anche con un semplice omaggio gli diciamo: guardi, lei dica esattamente come si sta trovando col nostro depuratore su questo link, che poi va su Google direttamente e mette la recensione. In un attimo aprivi, facevi, andavi. Sì. Oggi non basta questa roba qua. Ah no. Gli dai quell'incentivo di dire: cazzo, bravo. Oggi parliamo di un'azienda che ha come mission quella di portare a tutte le famiglie del nord Italia un'acqua pura e buona in un'ottica di ecosostenibilità. In questa puntata ci occuperemo dunque di purificatori d'acqua e cercheremo di capire, insieme a Giuseppe, responsabile di Iris Water, quali sono i motivi per cui ognuno di noi dovrebbe avere in casa propria un sistema per migliorare la qualità dell'acqua domestica e perché questo permetterebbe non solo di proteggere la nostra salute, ma anche quella dell'intero pianeta. Giuseppe ci racconterà anche qual è stato l'ingrediente principale che lo ha spinto ad aprire la sua azienda e quali sono state le leve che hanno permesso a Iris Water di diventare in soli 5 anni una realtà importante nel suo settore e un'azienda che a oggi conta più di 50 dipendenti. Ma questa è un'impresa che ha originato una vera e propria impresa? Scopriamolo insieme. Qua ci troviamo in Iris Water, che è una società che si occupa del trattamento dell'acqua, i depuratori per uso domestico, quindi andiamo a eliminare quello che è un discorso di plastica per mettere i nostri depuratori. Ok, lavorate prevalentemente sul privato o lavorate anche, che ne so, su... 90% di privato, poi ci sono bar, ristoranti, uffici che stanno venendo fuori parecchio perché c'è una grossa richiesta su quel lato lì. Ok, da quanto tempo siete partiti con Iris Water? Iris Water sono 5 anni, praticamente, che è attiva. Come mia esperienza sono 35 anni che sono nel settore, da quando ho iniziato proprio a capire cos'erano i depuratori. Ok, caspita, 35 anni fa diciamo che era molto lontana la percezione. Non si sapeva neanche cos'era. Fondamentalmente nessuno aveva la sensibilità, come oggi c'è, di avere un depuratore in casa e quindi fare in modo che il depuratore sostituisca tutto quello che è l'acqua che noi andiamo a comprare. E come ti sei avvicinato 35 anni fa a questo mondo? Lavoravo in un'azienda, questa azienda che praticamente mi ha preso e lavoravo come agente, in quel caso lì facevo il venditore. Andavo a suonare i campanelli, vendevo la biancheria per la casa, quindi un lavoro abbastanza... sulla strada, no? Che mi ha formato parecchio. Forma parecchio comunque. Bravissimo, una scuola pazzesca, scuola di vita proprio, dove incrementi veramente la capacità di comunicazione, tutto quello che riguarda la vendita in generale, e da lì poi è entrato questo prodotto a cui mi sono innamorato. Da lì sono partito perché ho visto il futuro lì. Da lì sono partito e ho creato poi la mia azienda e via andare. Che con quella famosa scuola che veniva chiamata la scuola del tacco punta. Sì, ma ancora oggi il folletto fa, adesso non però il folletto c'è ancora, esiste, lo fa e hanno ancora dei ottimi risultati. Cos'è che ti accese in quel momento vedendo questo prodotto? Il fatto che era un prodotto che aveva un futuro, quindi avere un depuratore dell'acqua non era solo vendere il depuratore al cliente e dargli un servizio per sostituire fondamentalmente quello che poi era il progetto delle bottiglie di plastica, ma era proprio il discorso di seguirlo, quindi avere una manutenzione, quindi seguire il cliente, fare in modo che il cliente si legasse a te, quindi avere una continuità. E questo mi ha dato, e sai, vendere un materasso lo vendi, arrivederci. Hai venduto un impianto di depurazione, è completamente diverso, quindi devi dargli un servizio, devi dargli un post vendita fondamentale dove tu il cliente poi lo segui nel tempo. Oggi si vedono molto più spesso i depuratori rispetto a una volta, si sente più parlare di depurazione dell'acqua, eccetera. Ci sono anche tante aziende che sul mercato propongono appunto i depuratori, ma io mi rendo conto che ancora non è così chiaro per tutti il comprendere perché dovrei utilizzare un depuratore. Quali sono gli effettivi vantaggi? Allora, a livello di vantaggi la cosa principale è proprio per il cliente finale è la comodità. Io di andare al supermercato, riempirmi il carrello di bottiglie d'acqua di plastica e arrivare in casa, magari fare scalinate per arrivare sopra con tutte queste bottiglie,
La gente cerca di avere un attimino più. Poi calcoliamo che l'acqua potabile è un'acqua ancora più controllata dell'acqua che noi compriamo, perché l'acqua potabile è controllatissima. Chiaramente serve un'affinazione a quell'acqua lì, quindi serve il fatto che tu gli metta qualcosa per poterla bere. Perché oggi, sai, vedi la sabbietta, non la bevi. Certo. Ma è una questione ottica, perché l'acqua è buona. Sì, l'acqua comunale, quella che sgorga dai rubinetti di casa, è molto più controllata di quella commerciale che troviamo al supermercato. E la ragione di questi controlli risiede nel percorso che fa l'acqua. Mentre l'acqua privata viene imbottigliata direttamente alla sorgente e quindi controllata unicamente lì, quella comunale, che deve percorrere chilometri tra tubazioni e vasche e che quindi può essere soggetta a più contaminazioni, viene periodicamente controllata lungo tutto il percorso. L'acqua del comune è buona, a meno che non danno delle avvertenze che in quel momento c'è un inquinante, se no l'acqua è buona. Quindi una volta che hai messo un filtro, un impianto, che hai un servizio, tu ti elimini tutta questa, il fatto di andare a comprarla, il fatto di buttare plastica, poi perché butti plastica dappertutto. O comunque è anche questione di avere gli ingombri, perché... Gli ingombri, casa, dove li metti, cioè magari c'è la cantina, per carità, però elimini tutta questa roba qua. Una comodità pazzesca. I miei genitori non prendono l'acqua in plastica, ma si fanno portare a casa l'acqua in vetro, ma ugualmente tutte le settimane o comunque una volta ogni 15 giorni deve arrivare il camion, scaricare le casse, portare le casse in cantina e poi ugualmente è un continuo. Vai giù in cantina a prendere l'acqua, riporta giù i vuoti, continua su giù. Oggi, con semplicemente un impianto, tu con un gesto semplice, che è aprire un rubinetto, praticamente hai l'acqua tranquillamente sicura e buona da bere. Com'è cambiato il mercato da quando ti sei innamorato di questo prodotto ad oggi che siamo nel 2024? Totalmente. Completamente, perché, come ripeto, prima non c'era la sensibilità. Era un prodotto completamente nuovo che non si sapeva neanche se aveva un futuro, fondamentalmente. Poi la gente che l'ha acquistato, perché poi è la gente che ti fa pubblicità, la gente che l'ha acquistato ha cominciato a dire: però è buona, io non compro più le bottiglie, non vado più a fare la spesa. Tra l'altro, guarda, 3 anni fa lo Stato ha messo un bonus per il cliente privato di 500 euro perché acquistava un depuratore o un filtro, perché superava una soglia di acquisto per depurare l'acqua di casa. Certo. Quindi da lì un po' tutte queste aziende, un po' lo Stato, un po' tutto, la consapevolezza è cresciuta, ma soprattutto, ripeto, chi ce l'ha. Perché chi ce l'ha dice: ma chi me lo fa fare tornare indietro? Non esiste. Quelli che vediamo però mi sembra che sono anche dei prodotti diversi fra di loro in qualche modo, perché lì vedo tipo un dispenser con cui posso andare direttamente sotto col bicchiere. Sì, allora partiamo da una fascia base fino ad arrivare a una fascia top, come in tutte le cose. Puoi parlare di qualsiasi prodotto, tu parti dalla parte base e vai al top. Chiaro, c'è quello che ti fa la base con un tipo di filtrazione che in certi posti va benissimo, poi c'è chi vuole l'acqua gasata, chi ce la vuole fredda, chi la vuole che si eroga, che si vede tutte le lucine, c'è tutto questo mondo, anche qua è fatto su prodotti diversi, chiaramente ognuno ha il suo scopo. Su che fasce di prezzo siamo, giusto per un minimo, un massimo, giusto per dare un range di che cosa effettivamente... Allora, installato e tutto parti da 500 euro e vai a finire anche a 4.000 euro, dipende da cosa vuoi e da che servizio vuoi. Certo. Perché fondamentalmente noi puntiamo a dare un servizio globale al cliente, quindi diamo un servizio di garanzia e come dicevo prima, il fatto di essere seguito. Infatti se entri nel nostro sito praticamente vedi proprio più di 1000 recensioni reali, non comprate o cose strane, reali, dove il cliente ci fa una recensione per come si trova. Certo. E quindi da quel lato lì diamo un certo tipo di servizio, è quello che fondamentalmente è quello che ci sta dando proprio la crescita, capito? Perché è proprio il post vendita, no? Che ti aiuta molto. Voi in qualche modo, visto che ugualmente 1 migliaio di recensioni è un volume importante, voi stimolate anche in qualche modo la recensione? Assolutamente sì, perché comunque sia, con noi ogni anno ci presentiamo per fare il cambio dei filtri, no? Come ti dicevo prima, va seguito l'impianto e il cliente si affida giustamente all'azienda che gliel'ha proposto.
il fatto di arrivare in casa, noi gentilmente, anche con un semplice omaggio, gli diciamo: guardi, le portiamo un omaggino, lei dica esattamente come si sta trovando col nostro depuratore su questo link, che poi va su Google direttamente. Bravi. E mette la recensione. Bravi. No, vi dico bravi perché, perché ci sono tante aziende che questa cosa non la fanno. Sai, Perché oggi in il mondo qualche modo uno digitale si aspetta che il cliente in autonomia faccia la recensione, ma non è così. Non te la farà mai in autonomia, almeno che tu non lo stimoli un attimino, ma dicendole esattamente la verità. Non è che devi... Non è che sto andando a comprare la recensione positiva. Bravissimo. Cioè io ti porto anche l'omaggino, al di là di tutto tu mi devi scrivere quello che esattamente come ti trovi. E lì tu vai a leggere esattamente il cliente cosa dice. Spesso utilizzo Airbnb perché ugualmente con mia moglie ci piace avere l'appartamento a disposizione piuttosto che andare in hotel, Certo. ok? E ho notato che soprattutto nell'ultimo periodo quelli un po' più sgamati ugualmente ti mandano anche, ti spiegano com'è la recensione, ti dicono guarda che 5 stelle è una recensione che vuol dire che siamo stati top. Siamo forse ancora indietro no, Ok. su questo lato qua, anche perché troverai diverse recensioni dove c'è magari 5 stelle o 4 stelle e non c'è scritto niente. Sì, Chi veramente si sente di scrivere, scrive esattamente come si trova. certo. Noi gli diciamo semplicemente di scrivere una recensione per quello che è, senza dirgli mettimi il 5 stelle, mettimi il 4, Sì. non mettermela così, mettermela così, anche perché non sarebbe più reale, capisci? Fondamentalmente. A livello di business magari sarebbe anche meglio, però non è che non funziona così qua dentro. Che cosa ti ha portato ad aprire proprio i Reswater nel tuo percorso? Ma guarda, fondamentalmente è la passione. Sinceramente, da quando ero ragazzino, ti dico, ho sempre cercato di fare qualcosa per me. E poi ho trovato questo canale dove mi sono appassionato e ho cominciato a gestire persone, gestire gruppi, E questa è la cosa che mi ha affascinato di più, la comunicazione. Cioè questa è stata la passione che mi ha fatto crescere poi e avere più conoscenza e stabilità in quello che sto facendo. Certo. Perché poi è l'esperienza che ti aiuta anche parecchio, al di là degli studi che uno possa fare, proprio il fatto di mettersi a operare nelle varie situazioni, sbagliando magari anche in alcune situazioni, ti permette di avere poi, se hai passione, ripeto, un risultato. In un mercato che oggi è diventato così competitivo nel vostro settore, perché io provando a fare una ricerca anche su di voi, ugualmente per come funzionano gli algoritmi, soprattutto sui social, Certo. per quanto riguarda la DV, ho iniziato a ricevere pubblicità differenti di circa una decina di competitor differenti, Certo. più o meno. Sì, Ok. sì, può essere. Che cosa vi sta funzionando in qualche modo e qual è la differenza che voi portate rispetto agli altri? Innanzitutto, vabbè, sul marketing, lo studio di marketing che facciamo è mirato su un apparire in un certo modo, quindi fare in modo di far vedere, far capire che noi trattiamo dei prodotti di qualità. Ok. Questo lavoro una volta lo si faceva in radio, in televisione, mettevano quei prezzi tipo 9,90 €, gli regaliamo tutto. Ma c'è sempre stato nella storia questo tipo di... Però sappiamo benissimo che poi alla fine, quando arrivi in casa, non gli proporrai mai il discorso di 9,90 €, ma gli proporrai un discorso diverso. Quella di cui parla Giuseppe è una tattica di marketing che utilizza una forma di pubblicità che può essere definita ingannevole. Questa tattica è chiamata bait and switch, in italiano sarebbe esca e scambio, e si verifica quando un'azienda adesca i clienti pubblicizzando un prodotto o un servizio a un prezzo molto basso per noi, per poi in realtà tentare di vendergli un altro prodotto molto più costoso. Oltre ad essere poco etica, questa tattica, che può risultare efficace nel breve periodo, difficilmente lo sarà nel lungo, perché il cliente si sentirà ingannato e frustrato. Noi cerchiamo di tenere una linea diversa, una linea dove ti diamo un omaggio, presentiamo un tipo di prodotto con un certo tipo di qualità e questo, tra virgolette, ci sta premiando. Anche perché quando andiamo dal cliente il prezzo è quello, cioè non c'è niente da fare, ma chiunque possa mettere 5 € al mese, 10 € al mese, con un prodotto di qualità, con un prodotto fatto bene, con un prodotto che al cliente lo può soddisfare, mai riuscirai a dargli quel costo, ma non riuscirai mai, ma proprio perché un'azienda non ci starebbe poi dentro nei costi. È uno specchietto delle allodole che si usa fondamentalmente nella pubblicità, tutto lì. Certo. Oggi più o meno quanti siete in azienda? Tra collaboratori e tutto siamo una cinquantina, Ok. perché ho una parte operativa qua, una parte operativa a Trento, dove facciamo il nord,
nord-est a Trento e il nord-ovest qua in Saronno praticamente, come gestione operativa commerciale. Ok, diviso, dicevi, fra call center, Agenti, persone amministrative, responsabili, post vendita, tecnici, quindi tutta la serie di personale che serve per dare questo servizio. E prima mi stavi raccontando che sono cambiate le percentuali in termini di acquisizione clienti, perché prima tu arrivi ugualmente dal famoso tacco a punta, poi ugualmente hai inserito anche le chiamate a freddo, eccetera, e poi il web. Come si sono modificate nel corso degli anni le percentuali? Allora, è partito tutto col campanello. Sì. Chi sa, alla mia età, o sa la storia, andavi col campanello, ti facevano entrare, eri quello del materasso, eri quello della coperta in lana merino, eri quello delle pentole, e lì c'è stata una scuola fantastica, perché comunque sia chi lo faceva seriamente o con passione si è divertito tanto, ha guadagnato anche bene, per carità, però ha fatto un lavoro abbastanza importante di crescita a livello personale. Dopodiché è cominciato il telemarketing, perché prima c'era solo il campanello, poi è partito il telemarketing. Il telemarketing era quella parte dove abbiamo cominciato a prendere delle persone che chiamavano sulla rubrica telefonica, perché una volta non c'era tutta questa privacy, si chiamava, pagine bianche, e si prendevano l'appuntamento, anche tanti, dove il venditore non si doveva più fare tutta la parte di prendere l'appuntamento, ma era già preso da dentro dell'azienda. Dopodiché sono nate le liste, quindi chiaramente un sistema di telemarketing diverso, in modo che, perché attraverso autorizzazioni, giustamente perché la gente non poteva continuare a prendere tutte queste chiamate, è arrivata la privacy, ha cominciato a mettere delle regole che sono state rispettate. Dopodiché è subentrato il web, quindi i social, che ha aiutato ancora di più. Quindi questo lavoro si è evoluto in 35 anni in questo modo. Diciamo. Tutto qua. E mi dicevi che a oggi, ugualmente da quelle che sono le campagne Facebook, Google, eccetera, eccetera, arriva a 70-80%. 70-80% del lavoro, del contatto, che prima tu l'avevi completamente in uscita, outbound, oggi ce l'hai inbound. Praticamente sono le persone che ci cercano. L'inbound e l'outbound rappresentano due approcci distinti nel campo delle comunicazioni e del marketing. L'inbound si concentra sulla creazione di contenuti per attirare e coinvolgere il pubblico target. Diversamente, con l'outbound si raggiunge proattivamente il potenziale cliente. Nel caso di Giuseppe, mentre prima raggiungevano il pubblico tramite le chiamate a freddo del call center outbound, ora è direttamente il cliente a chiamare l'azienda dopo aver visto qualche contenuto sui social. Inbound. Ma questo anche per la consapevolezza del prodotto, chiaro? Perché tu puoi fare tutta la pubblicità che vuoi, però se il prodotto non è conosciuto e nessuno gli interessa, non hai richieste. In questo caso è stato tutto un lavoro, un'evoluzione totale. E senti, è proprio da quella che è stata la tua esperienza, perché col tacco punta, ugualmente, quando suonavi il campanello, poi soprattutto dopo un po', quando diciamo c'è stato l'assalto, se vuoi, di questa tipologia di sistema, ugualmente tu devi vincere delle resistenze, devi riuscire a entrare in casa, eccetera, eccetera. Arrivare invece oggi e vedere i contatti che arrivano e tu ugualmente fai il contatto dove c'è una richiesta attiva dall'altra parte, come sono le differenze? Allora, le differenze cambiano semplicemente da un punto di vista operativo. A livello proprio di capacità di comunicazione devi essere lo stesso. Certo. Perché comunque chi ti arriva dentro o che lo cerchi tu devi saper fare il tuo lavoro. Quindi da quel lato lì il risultato lo ottieni solo se tu sai fare il tuo lavoro. Certo. Chiaro che è più semplice per il venditore, tra virgolette, la gente che si trova già l'appuntamento in casa, quindi va e non si deve sbattere per. Però tante volte il fatto di sbattere per aiutava a migliorare tante altre cose, capisci? Che oggi uno si può anche sedere e aspettare che gli arriva l'appuntamento. In tante aziende dove c'è ugualmente il comparto marketing che si preoccupa di portare gli appuntamenti, le chiamate, i lead, e dall'altra parte normalmente ci sono i venditori che si lamentano che i lead non sono abbastanza profilati e il marketing si lamenta che i venditori non sono in grado di chiudere quello che gli portiamo. Devi saper immettere anche delle procedure nell'azienda, perché se io vado a confermare un appuntamento, parto dalla conferma della richiesta e quindi la conferma dell'appuntamento. Se io lo confermo in un certo modo l'appuntamento e ho una procedura ben precisa, difficilmente poi il venditore si trova con delle situazioni strane. Certo. Quindi vai ad eliminare un po' di più, a scremare quello che potrebbe essere la lotta che tu dici, no? Poi c'è sempre, per carità, perché comunque rimane sempre.
Chiaro che se vai in alcune aziende dove il nominativo non viene profilato e viene messo in un certo modo, chiaro che il venditore dice: ma che cosa mi stai dando? Cioè, da quel lato lì, oggi è così. Voi avete creato un meccanismo anche di incentivazione tra chi fissa l'appuntamento e chi poi va a chiudere l'appuntamento, per cui... Sì, tutto è incentivante in questo mestiere, perché se non hai incentivo in questo mestiere non hai motivazione. Sì. Da quel lato lì, oltre che essere mentale, la motivazione che devi sempre dare alla tua squadra, è anche una questione proprio economica che deve esserci, perché se io faccio di più è giusto che guadagno di più. Sì. Mettere degli stimoli, mettere dei giochini, mettere delle cose attiva sempre meglio, un lavoro fatto anche di gioco di squadra, capisci? Perché sennò rimane, cosa sto facendo? Ok, ne ho dati 10 oggi, ieri ne ho dati 5, perché allora, tu chiaramente quello che ne fa 10 gli dai quell'incentivo di dire: cazzo, bravo. Ti sta piacendo questa puntata? Allora immagina cosa potremmo realizzare per la tua azienda. Affida la tua azienda a chi è in grado di renderla memorabile e, soprattutto, più profittevole. Raggiungi il tuo obiettivo, vendi di più, aumenta i tuoi profitti e la tua fetta di mercato. Tutto questo grazie al team di Strategy News Agency e grazie allo strumento più potente sul mercato, i video. Trovi tutti i dettagli cliccando il link in descrizione. Oltre che e in più il fatto di arrivare a fine mese magari a guadagnare qualcosa di più perché hai ottenuto un ottimo lavoro. Si percepisce proprio dalle tue parole, avete un'esperienza e comunque un'impronta di anima commerciale. Certo, in qualche sì. modo. Sono nato così, chiaramente, quindi non potevo fare che altro che portare avanti questa mia passione, ripeto, perché comunque è la mia passione. No, ma traspare proprio che ci sono proprio tutta una serie di tecniche, metodologie, sistemi, eccetera, eccetera, applicati per stimolare in qualche modo la vendita, la performance, la competizione anche tra commerciali, eccetera, che non è così scontato da trovare in aziende che non hanno un animo commerciale come il vostro. Bravo, allora, hai detto delle cose importanti secondo me, dal mio punto di vista, perché e oggi io sentivo appunto stanno chiudendo un sacco di piccoli negozi, un sacco però il consumo sta aumentando, non vuol dire, si sta spostando probabilmente, però se ieri 30 anni fa, 40 anni fa, se parlo con gente che ha aperto aziende o cose del genere, cioè in un attimo aprivi, facevi, andavi. Oggi non basta questa roba qua. No. Oggi sei pieno di costi, devi controllare un sacco di cose. Io oggi, chi apre una partita IVA, un negozio, cosa del genere, gli do la mano e dico: sei coraggioso, davvero. Perché non è più come prima. È vero che c'è il web, è vero che c'è tutto quello che vuoi, ma è molto più complicato. Con l'entusiasmo vai da tutte le parti, però quando cala l'entusiasmo poi subentra quello che è l'efficacia, la stabilità che tu devi creare le cose, capito? Perché, bene, l'entusiasmo ti automotiva e tutto e lo porti avanti, però devi controllare un sacco di roba. Devi veramente stare attento e creare efficienza su ogni area della tua azienda, perché sennò non vai da nessuna parte. Sono tutti impianti che vanno allacciati all'acqua potabile, quindi vicino sotto la cucina o sopra, che sia. Molto comodi, tipo, vabbè, questo è proprio il base, quello che costa meno, tra virgolette, dove uno lo infila dove vuole, ti dà solo un'acqua microfiltrata, che va benissimo se sei in montagna, se sei in alcune zone, va più che bene. Poi qui in questo caso andiamo più su una parte dove andiamo a trattare l'acqua in un modo diverso, soprattutto nelle grandi città, quindi con un tipo di filtrazione d'osmosi inversa che è, se uno va a vedere, va a trattare l'acqua in un certo modo e ti crea quell'acqua dove magari c'è tanto calcare, c'è tanto ferro, c'è tanta roba che nell'acqua, che questo va a eliminare chiaramente tutte quelle parti che ti arrivano. Certo. Poi vuoi l'acqua gasata? Top della gamma, tutto touch praticamente, perché oggi poi si sono evoluti. Prima c'erano degli impianti che erano una cosa, cioè non ci stavano quasi sotto il lavello, no? Oggi ci sono degli impiantini che fanno la stessa, se non meglio, con delle misure completamente diverse. Puoi avere tutto qua, dall'acqua microfiltrata, liscia, normale, fredda, gasata, come la vuoi. Tu desideri a casa tua come vuoi l'acqua? Punto. Questo Quindi diciamo che partiamo da questa tipologia di prodotti qui, sono prodotti che base con una filtrazione che va a migliorare sotto il lavello, nascosti, sotto lo zoccolo addirittura, cioè sotto lo zoccolo dove proprio tu non lo vedi. Lo zoccolo ha lo metti anche lì. E poi abbiamo questi sistemi che invece vanno a darti questi anche invece li metto sul top della cucina o cose di questo eleganti, tipo. chiaramente. E ho il dispenser magari di fianco alla macchinetta del caffè piuttosto che... Bravissimo.
Quali sono state in questi 5 anni le sfide più importanti? La sfida più importante è sempre guardare avanti, perché se non riesci a guardare avanti sei lì fermo e prima o poi, boom, Sì. questa è la sfida. E da lì, guardando avanti, trovi anche delle volte che puoi anche non fare le cose proprio giuste, Sì. correggerle e quindi superarle per ottenere quello che tu avevi in mente di fare. Certo. Visto che oggi siamo in un mercato in cui ci sono tante aziende che offrono sistemi di depurazione, eccetera, quali sono i suggerimenti che possiamo dare a chi sta guardando questo video per... Nessuno, perché per i miei concorrenti? No. Scherzo. No, dicevo, proprio per chi vuole dotarsi di un impianto di depurazione in casa, a che cosa dovrebbe fare attenzione per scegliere in maniera più consapevole da quale azienda effettivamente fornirsi? Fondamentalmente ti devi anche un po' fidare di quello che c'è in giro. E per fidarti devi cercare di trovare quei punti, no? Tipo, vado a vedere che tipo di azienda è, cosa ha fatto, cosa sta facendo, quello puoi fare. Poi per quanto mi riguarda, è inutile che lo nego, il servizio che noi diamo è fondamentale, perché sono proprio i clienti che poi ci presentano altri clienti. Ed è questo la vittoria, capisci? Il fatto che uno dice, ogni tanto mi chiama il cliente e dice, guarda che c'ho mia cugina che ce l'ha bisogno. Perché chiami me? Perché ti sei trovato bene. Visto la vostra professione commerciale, su questa cosa avete anche un meccanismo di incentivazione per... Certo, per assolutamente. Sì. Tu sai che ogni volta all'anno tu devi pagare una cifra per uscire, che possono essere 75-80 euro, quelli che siano, dove il tecnico esce e ti fa il lavoro in casa una volta all'anno. Tu mi presenti un tuo cugino, un tuo amico, quelle 85 io non te le faccio pagare. Bellissimo. Per quell'anno. Certo. Ci deve essere sempre un dare e ricevere, secondo me, nelle cose, per fare in modo che vada. Assolutamente sì. Il suggerimento che ti senti di dare a chi sta facendo impresa, ma è più specificatamente o nella situazione in cui magari sta uscendo da un momento di difficoltà, sta cercando come uscirne, oppure si sta per lanciare nell'apertura magari di una nuova linea di prodotto, di un nuovo mercato, oppure sta proprio partendo da zero. Qual è il suggerimento principale che ti senti di dare? Aspetta, tra un istante arriviamo al consiglio che Giuseppe vuole dare a chiunque voglia fare impresa. Prima però è importante ricapitolare le lezioni che ci portiamo a casa dalla sua esperienza. 1. Gli incentivi rappresentano un motore potente per stimolare sia il team di vendita che i clienti. Ricompensare adeguatamente i venditori al raggiungimento degli obiettivi stimola una sana competizione interna, mentre offrire ricompense, sconti o benefici spinge i clienti a diventare ambasciatori del brand, contribuendo alla crescita aziendale. 2. Le recensioni dei clienti sono fondamentali. Rappresentano opinioni reali che guidano le scelte di acquisto. Condividere l'esperienza crea trasparenza e influenza la fiducia dei consumatori. Recensioni positive contribuiscono ad una reputazione solida, mentre quelle negative offrono spunti per migliorare. 3. Guardare sempre avanti è essenziale. Orientarsi verso il futuro permette di anticipare cambiamenti, adattarsi rapidamente e innovare. Concentrarsi sulle opportunità future anziché sui passati ostacoli guida il percorso imprenditoriale, incoraggiando la visione a lungo termine. Ma ci sono tanti altri spunti in questa puntata e mi piacerebbe leggere nei commenti qui sotto quelli che avete trovato più interessanti e magari quelli che applicherete da domani nelle vostre attività. Nel frattempo, mi raccomando, lasciate un like, iscrivetevi al canale e condividete questa puntata, perché la settimana prossima torneremo a occuparci di edilizia e lo faremo raccontando la storia di un'azienda che è specializzata in servizi completi di costruzione e ristrutturazione da oltre 40 anni. Il loro impegno è quello di rendere l'esperienza del cliente senza stress, cosa non facile quando si parla di ristrutturare o addirittura costruire una casa. Ma pare proprio che loro ci riescano. Grazie alla decennale esperienza, un team qualificato e collaboratori affidabili. Tutto questo nella prossima puntata di Imprese. Ma ora torniamo al consiglio di Giuseppe e noi ci rivediamo la settimana prossima. Se ti senti, un suggerimento, se ti senti, un consiglio che ti posso dare, che hai dentro di te la vera voglia e lo senti dentro di te, una passione per quella cosa, falla. Poi puoi sbagliare, puoi scendere, puoi risalire, però è la strada che sicuramente ti porta a migliorare qualcosa dentro di te.
Questo è un consiglio che do spassionatamente. La passione, il credo dentro di te. Se ce l'hai veramente, non ce l'hai solo perché ti è stato detto, fallo. Va bene, quindi me lo offro un bicchiere d'acqua. Ma certo, quello vuoi, naturale? Naturale va benissimo. Ma quindi, se io effettivamente voglio comprare un vostro sistema, vi voglio contattare, eccetera, eccetera, sito internet che facciamo comparire qui è www.iriswater.it. Giusto, Noemi? e stop. Io sono a posto, cappello a posto, maglietta a posto, eccetera. Si vede un po' il microfono. Quando prima poi E cazzo, dirmelo no? appena Maledetti. Cioè, io quando registro da solo riesco a eliminare questa roba con 4 occhi su di me. Vai. Hello Drink era un prodotto anche questo. Ho fatto un video. Un'acqua. Torno indietro. Installato e tutto, parti dai 500.000 scusate, 500 euro e vai a finire anche a 4.000 euro, dipende. L'hai tirato giù, Raffa, non lo vedo più. Fai quello che dico, ma non guardare quello che faccio non è propriamente... No, beh, guardare quello che faccio, devi anche guardare quello che faccio. No, nel senso che a volte dicevano devi fare quello che dico, ma lascia perdere quello che faccio. Ah, ok, sì, certo, quello lì è un po', però ti ripeto. Io fai conto che da qui leggo che... Stai buono un attimo! Fai conto che qui io vedo quali sono state le leve, la vedo già tagliata a metà, giusto per darti un riferimento, ok?